sport da tatami, il Jiu-Jitsu tenuto dall'associazione Sakura. Abbiamo qui il presidente che ci parlerà però del ramo Rillion Gracie che rappresenta ufficialmente questo sport. Spiegaci tu, che cos'è il Jiu-Jitsu? Allora, il Jiu-Jitsu è un'arte marziale brasiliana che deriva dal Jiu-Jitsu proprio giapponese. Diciamo che noi siamo presenti sul territorio con questa disciplina sia per bambini piccoli che per adulti. È una disciplina adatta a tutte le età e diciamo rotolare sul tatami e vivere il tatami in modi diversi è veramente speciale qui a Vittorio Veneto col maestro Alberto De Luca. Io vedo che lavorate molto a terra, quindi qual è la peculiarità di questo sport prettamente tatami, perché vi ci rotolate davvero sopra? Che cosa si fa? Allora, all'interno del Brazilian Jiu-Jitsu ci sono, da come lo proponiamo noi, è una sorta di difesa personale applicata ovviamente al Jiu-Jitsu brasiliano. L'aspetto ludico che vedete sul tatami quando si svolge la lotta è prettamente a terra, proprio perché è una delle peculiarità appunto di questo sport, che oltre all'aspetto dei controlli a terra ci sono anche leve, strangolamenti e mobilizzazioni che vengono ovviamente proposti in diverse forme e su diverse articolazioni. Ce n'è per tutti i gusti, insomma. Dove vi troviamo? Allora, ci troviamo alla palestra Carducci e alla palestra Flow ex Laneria. Perfetto, allora non ci resta che provare, rotoliamoci sul tatami, sembra divertente solo a dirlo. Grazie Presidente. Vi aspettiamo.